Leave the world behind you Leave the world behind you Leave the world behind you Barcellona, Spagna, Penelope Siamo qui per una grande grande notte I'll be singing this loud Just surrender yourself to the rhythm With your hands up in the sky Feel the energy deep inside your system And leave this world behind Leave the world behind you Leave the world behind you Leave the world behind you Ciao ragazzi, siamo qui questa notte alla grande apertura del Ponello per Gianni Monaco, uno dei più grandi organizzatori in tutta Europa ragazzi Gianni, allora come si intorno è stato strutturato tutta l'organizzazione di queste feste, la stagione, i DJ, un po' tutto raccontaci perché devono venire qua a divertirsi Allora, grazie a voi, grazie alla PCN Contact, alla Contatto Television che salutiamo a livello internazionale Questo locale è un locale storico Dopo molto tempo ha riaperto con il marchio Penelope un marchio famoso in tutto il mondo e la struttura del locale e la struttura del locale è una struttura importante all'interno del popolo espagnol che è un sito turistico molto conosciuto e abbiamo l'occasione di ospitare un pubblico molto molto particolare e elegante di Barcellona Grazie anche a voi che siete qui con la telecamere possiamo testimoniare questo salutiamo lo staff e tutto il personale e divertitevi e godetevi questa serata ragazzi un saluto da Gianni Monaco dal Penelope da Barcellona Grazie a tutti Grazie a tutti